C'era una volta, anzi no, c'è ancora, un piccolo paese nascosto tra le colline toscane, Belvedere. Un paese pazzo d'amore, dove ci si innamora per forza. 사랑과 낭만이 가득한 이탈리아의 작은 마을 벨베데레. Ai pochi, anzi ai pochissimi rimasti che ancora non sono riusciti a trovare l'amore, non rimane che sognarlo e cercarlo davvero ovunque, senza arrendersi mai. 사람들의 관심사라고는 만남과 이별이 전부인 이곳에 유일하게 사랑에 관심이 없는 여성이 있었으니 바로 홀로 딸을 키우며 살고 있는 엘리사였죠. Ciao mamma, ciao Giada. Ciao. Tocca a tutti. Vi date una cosa importante, ma non lo dite a nessuno, Oh, avete saputo? Dipende cosa. Del Pellani. Di che si è fatto all'amante. 작은 마을이지만 누가 헤어지고 만났다는 소문만큼은 비행기보다 빠르게 퍼져나가는 이곳. Ah, se Dante lo facesse a me, quanta gliene darei, 하지만 엘리사는 흥미로운 가십거리에도 일말의 관심조차 보이지 않았죠. Mamma, vado da Roberto. Senti lì? Per le persiane rotte. 엘리사에게 꾸준히 호감을 표시해온 로베르토가 데이트를 신청하려 하지만 Va bene, allora si fa un'altra volta, una passeggiata, ci si... Sì. 마치 칼로 무 자르듯 단호하게 끊어내고 Come fai a sapere che Roberto non ti piace? È dolcissimo. Beh, è bellino, è gentile, bravo ragazzo, via. Forse un po' noiosetto. 그런 딸이 답답하기만 했던 마리아나는 상대가 누구든 엘리사가 결혼하기를 바라고 있었죠. Comunque ragazzi, in due è meglio. E hanno degli attrezzi che noi non abbiamo. Mamma, perché non vai a portare le verdurine al conte? Fa male la verità, 엘리사가 연애를 마다하는 이유는 딸 린다 때문인데요. Linda. Ciao. Ti sta cercando tua mamma. Riprendiamo il discorso stasera? 홀로 딸을 키워온 엄마의 고충을 아는지 모르는지 린다는 철없이 살아가고 있었죠. Grazie, Sim. Sei un amico. 그런데 엘리사의 가족에게 누구도 예상치 못한 사건이 발생하는데 Permesso, Conte? Sì, giorni. Abbiamo già fatto colazione? 엘리사의 가족을 고용한 백작이 노환으로 세상을 떠나버린 것. Comunque che gli è preso non si capisce. cosa gli hai preso, ma? I 90 anni. 설상가상 백작의 피 때문에 별장까지 담보로 잡혀 있었고 Bisogna vedere che cosa vogliono fare i nipoti a questo punto. 백작의 땅 라 루졸레를 관리하던 엘리사의 가족은 당장 생계를 걱정해야 하는 상황에 놓여 있었죠. Magari i nipoti si decidono finalmente a investire nella tenuta. O magari vendono e ci cacciano. 한편 마을과 한참 떨어진 도심지. Buongiorno. Buongiorno. Caffè? Grazie. 엘리사와 마찬가지로 연애라면 치를 떠는 한 남자가 있었는데 Senti, che dici? Pranziamo insieme dopo? No, È molto tardi, infatti, devo... Vado a cambiarmi? Sì. 완벽한 외모로 여자가 끊이지 않는 미남 미켈레. Sì, è molto importante. Se non mi viene l'idea giusta sono fregato. 부동산 회사에서 일하던 미켈레는 부족한 실적 때문에 해고 위기에 처해 있었고 è morto zio. 그때 동생 카를로가 상황을 단번에 뒤집을 만한 희소식을 들고 찾아오죠. Un po' macabra come scusa, no? Non è una scusa. Il tuo zio, il conte, è morto. E noi siamo gli unici eredi. Noi. 삼촌인 백작이 세상을 떠나면서 두 형제가 유일한 상속인이 되었다는 것. Però c'era un terreno molto grande, no? Intorno. Sì, non mi ricordo, penso di sì. Abbastanza grande da farci entrare un campo da golf. Sei molto specifico. 그는 땅을 팔 생각으로 벨베데레 마을로 향하고 Fa che siamo belli. Ma i nipoti del conte. Ma che scherzi. Il conte da giovane era bello da morire. 마을 사람들 역시 상속인의 방문 소식에 숨죽여 기다립니다. Stai scrivendo a tua madre? Nonna, fatti i fatti tuoi. Oddio! 한순간에 우연히 겹치며 두 사람은 마주치게 되는데 Aspetta, fammi vedere. Siediti. Cazzo. È rotto? Elisa. Carlo. 어릴 적 소꿉친구였던 엘리사와 미켈레. Come siete grossi, cioè grandi. È bello rivederti. Beh, che si fa? Entriamo?
어릴 적 모습과 달리 완벽한 미남이 되어 돌아온 두 형제에게 사람들의 이목이 집중됩니다. Mangiate quella. Bellissima. 사람들의 호기심 속에 배짝의 장례식은 막바지에 이르고 Andiamo da Carlo, c'è meno concorrenza. E piace mica. Anche a me me ne garbavano più bellino, ma mi ha toccato il tuo babbo. 미남이 되어 돌아온 미켈레는 여성들의 대시 공세에 시달리죠. Ciao, sono contento. Ti è morto il conte? No, per il naso. Cioè, sono contento di rivederti. 다른 여성들과 달리 엘리사에게만은 반가움을 숨기지 않는 미켈레. Sì? Sì, potremmo andare a berci un caffè. Quando vuoi. Magari anche con Carlo. Con Carlo. 어딘가 특별한 눈빛을 보내는 그에게 엘리사는 단호하게 선을 긋습니다. È che avevo certe idee. Sempre che non vogliate vendere. No, figurati. No? 그녀의 관심사는 오직 땅의 매각 여부뿐. Scusami, Scusa. Che son felice. 땅을 팔 생각이 없다는 말을 듣고 나서야 엘리사의 표정이 겨우 풀리죠. E tu, invece, Michele? Tu sei fidanzato, sposato? Sono single. Bravo. Io pure. Beh, risposta sbagliata, ragazzi. Non avete idea di dove siete finiti. Non voglio sentire ragioni. Venite a dormire alle giuggiole. Ah sì? Dove li mettiamo? Andiamo. 오랜만에 고향을 찾은 두 형제에게 선뜻 방을 내어주는 엘리사. Wifi qua piglia come gli pare. Se vuoi prende in camera di Linda in giardino. Siamo un po' di troppo? Un pochino. Se vuoi puoi dormire nel mio letto. Cioè nel tuo letto. Non dico con me. Io posso dormire sul divano all'ingresso. Oh! E se nessuno si prende la camera di Elisa me la prendo io. Andiamo. 사실 엘리사 역시 미켈레에게 호감을 느끼고 있었지만 누군가를 만나기에는 앞을 가로막는 장애물이 너무나 많았죠. 다음 날 아침 Allora, devi uscire un attimo, Gallina. Se... Linda! Sei sveglia? 엄마에게 말도 없이 자리를 비운 린다. Fuori, fuori. Vaffanculo. 미켈레가 묵고 있는 방에 린다가 찾아와 대화를 청하는데 Buongiorno. Linda! Chi c'è, mamma? Colpa mia. Ho fatto un casino, l'ho svegliata e così le ho detto se voleva la colazione. E questa felpa? Di Michele. Faceva un po' freddo. 어느새 가까워진 두 사람을 보며 의심의 눈빛을 보내는 엘리사. Ma quando sei andato in Australia hai visto gli animali? Scherzi, era pieno di animali, pienissimo. 린다는 미켈레가 호주에 살았다는 말에 관심을 보이고 있었고 Ti credo e ti faceva paura. Questo è... Posso dare un'occhiata? No. Davanti, qui ero con un koala dolcissimo. Ah. Senti, Michele, ti andrebbe di fare un giro per la tenuta con me? Così ti parlo di quelle idee che ti dicevo. Stavo per chiederti la stessa cosa. 엘리사는 두 사람이 가까워지는 것을 경계하며 미켈레를 농장으로 데려갑니다. Come hai fatto a stare simpatico a mia figlia? È da quando ha 14 anni che non mi sopporta. Che ti devo dire? Sarà l'Australia, il mio fascino da esploratore. 백작 소유의 넓은 농지는 어릴 적 두 사람의 추억이 깃든 곳. È un leccio. Quando ho dei pensieri vengo qui e vedo tutto più chiaro. Un albero terapeutico. Sì. 하지만 과거의 추억도 잠시 이제 세상 물정 다 아는 어른이 된 두 사람은 현실적인 이야기를 나누기 시작하는데 Quindi quanti ettari sono? 3 ettari solo di ulivi, uno di frutteto e poi c'è la vigna. E c'è anche una parte pianeggiante? Sì, 4 ettari. Bisognerebbe renderli tutti coltivabili, così ingrandiamo vigna e oliveto. Certo, l'impianto idrico è tutto da sistemare. Secondo me basta stringere un po' più. No, aspetta. 스프링클러의 오작동으로 물범벅이 된 엘리사와 미켈레. Ormai è bloccato, tocca più Dalla stalla, corri! Ok. Vieni.
미처 생각지 못한 사고가 두 사람의 감정에 작은 파문을 일으키고 10? Ah, beh, direi. Puoi usare questi. Io mi vado a cambiare di là. Vado. 고개만 돌려도 서로를 엿볼 수 있는 공간. 옷을 갈아입는 두 사람 사이에 묘한 긴장감이 흐르고 두 사람은 더 이상 어린 시절 함께 뛰놀던 아이가 아니라는 사실을 새삼 실감하게 됩니다. 그날 밤 엘리사는 저원을 서성이는 미켈레를 발견하고 용기 내어 다가가는데 Le spiego, dottor Galli. Parliamo di 10 ettari tra pianura e collina. Ho controllato, Costantin ha campi da golf in tutto il mondo tranne che in Italia. 백작의 영토를 판매하겠다는 미켈레의 통화. Lo porti a vedere questo posto prima che parta per l'America. Glielo facciamo vedere e sono sicuro che vorrà investire. È un posto da favola. Ci si può fare una fortuna. 배신감을 느낀 엘리사는 곧장 가족들에게 이 사실을 알립니다. Questo posto è la nostra vita. Ce lo vogliono togliere da sotto i piedi. Quindi cosa facciamo? Dobbiamo impedirglielo, ma non so come. 엘리사에게는 상황을 해결할 방법이 하나 있었지만 Se dicessi quella cosa. No. Quale cosa? Niente, mamma. No, davvero ragazze, cosa? Niente, mamma. È già da straparla, è stanca. 결코 그 수를 쓰지 않겠다 선을 그으며 다른 방법을 모색하기 시작하죠. Carlo, invece? No. Aspetta, pensaci. Ereditano in due e quindi in due devono vendere. Se uno non vuole, l'affare non si può fare. No. No, e poi sono impegnata. 상속인 미켈레와 카를로 두 사람 중 한 명만 반대해도 땅을 팔 수 없었기에 엘리사는 이를 적극적으로 이용할 생각이었고 Vendi l'americano e ci guadagni. 자신의 속내를 들킨 줄도 모른 채 돈 많은 미국인에게 땅을 팔 생각뿐인 미켈레. Noi con la società gestiremo i margini di profitto, Galli sarà felice, mi venderà le sue quote, diventeremo ricchi. E magari ti puoi prendere anche un appartamento a Milano, tutto tuo, no? A me piace vivere con te. Ma anche a me. Poi non lo diciamo alle ragazze. No, questa cosa non la devono sapere. 엘리사는 동생 자다와 함께 카를로를 설득하기 위해 접근하는데 Vi facesse piacere una gentilezza, ecco, una coccola, insomma. Non ce lo meritavamo. No, infatti. Sì, non dovevate, grazie. Carlo, Elisa oggi mi ha dato un bel po' di commissioni da fare in paese. Ti va di accompagnarmi? Sì, certo. Magari pantalone. 하지만 두 사람의 계획에 걸림돌이 있었으니 Hai parlato con tua moglie? Stasera ti giuro, amore, io ci parlo. 바로 자다가 불륜을 저지르고 있다는 것. Che voci? Tanto non ce ne dobbiamo più preoccupare, no? Se stasera ci parli. 그녀는 유부남 펠라니에게 반해 몰래 미래를 이어가고 있었고 Stasera. Stasera. Ti amo. Anch'io. Stasera. 땅을 지키기 위해서 이제는 카를로까지 유혹해야 하는 상황. Allora, biglietti per la sagra li abbiamo presi? 마을에서는 남녀가 함께 다니는 것만으로 커플로 여겨졌고 마을 사람들은 두 사람에게 축제에 참여할 것을 권하죠. Perfetto, stasera. Quanto viene? 10. Ciao. 자신을 향한 엘리사의 적대심을 어렴풋이 눈치챈 미켈레. È successo qualcosa? No. Vabbè, dai, ti do una mano. Tienimi lei. Che ci faccio? 미켈레가 거짓말을 한 것이 괘씸했던 엘리사는 농장일을 떠넘기고 Questo è il letame e quella lì è la carriola. Va spostato tutto oltre la stalla. 미켈레는 고향을 떠난 이후 처음으로 손에 흙을 묻히게 되죠. 엘리사의 속내를 알지 못한 그는 묵묵히 맡긴 일을 해나가고 Fammi capire, tu fai tutto questo da sola? Sì. Ogni giorno da quando è morto il mio babbo. E quando avresti finito senza di me? Probabilmente avrei finito domani. Ah, allora ti sono stato utile. Un po'. 잠시 숨을 돌릴 수 있게 되자 눈에 들어오는 과거의 추억들.
Sai che non ci sono mai riuscita a fare questa cosa? Da bambini con Giorgio e Carlo era il nostro segnale segreto. 두 사람의 추억 속에는 미켈레의 형 조르조가 깊게 자리 잡고 있었죠. Giorgio è stato il miglior fratello possibile. Ciao per Carlo! Quando abbiamo perso i nostri genitori, lui si è fatto carico di tutto. Io non l'ho mai ringraziato. 지금은 세상을 떠나고 없지만 한때 엘리사의 남자친구였던 조르조. Abbiamo finito, capo? Abbiamo finito fuori. Ora si va in cantina. C'è da fare il rabocco. 형의 연인이었기에 미켈레는 자신의 마음을 감히 드러낼 수 없었고 Il legno è vivo, respira. Il vino evapora dai suoi pori. Quindi ogni tanto si fa il rabocco. Bevo il vino e il dolore dell'amore mi sembra dolce. Ma la dolcezza del vino senza amore è insipida. Che ho? Qualcosa sulla faccia. Ora a posto. 그렇게 오랜 시간 가슴속에 묻어두었던 감정이 다시 엘리사와 만나게 되면서 조금씩 모습을 드러내기 시작한 것이었죠. Ma il padre di Linda? Un ragazzo australiano. Ecco perché è fissata con l'Australia. Già. Quindi tu sei stata in Australia? No, è stato lui qui in vacanza. Ma è stata una cosa di una notte, solo che poi, sorpresa, mi sono ritrovata incinta. 하지만 두 사람 사이에 싹트던 로맨스는 한 통의 전화에 가로막히는데 Scusami, è il lavoro, devo rispondere. Quindi ci serve un piano? Eh sì, serve qualcuno con cui allenarmi. Ma il nipote del conte? Quello che t'ha coperto? Che schifo, avrà 50 anni. Ma E poi per una volta che c'è uno che gli garba alla mia mamma. 전화할 곳을 찾던 미켈레는 우연히 린다의 민망한 대화를 엿듣게 되고 Scusa, ma quant'è che eri lì? è che io dovevo fare una chiamata e qui non prende da nessuna parte, quindi non volevo rigliare, ma Che hai sentito? 남자와의 관계를 두고 고민하던 린다에게 조심스레 조언을 건네봅니다. il sesso è una cosa, non sono affari miei, però forse non dovresti farlo con una persona che non conosci, magari ecco dovresti farlo con un amico. Un amico? Non un amico, una persona di cui ti fidi. Per favore, possiamo finire di parlarne? Sarebbe bellissimo. Beh. Bravo Michele. 그날 밤 마을에는 축제를 즐기는 사람들로 북적이기 시작하고 Che c'è? Nulla. È solo che l'odio. 애써 거리를 두려할수록 자꾸만 미켈레가 마음에 걸리는 엘리사. Arrogante, presuntuoso, bugiardo. Dimmi di più. Con quei capelli sempre perfetti. Quel sorriso che... Madonna, ti vorrei spaccare i denti. Oh, merda. Che? Sei cotta. Ma non è vero, Giada. Non è vero. Elisa, sei sotto un treno. Andata. Finita. 애써 부정하지만 그녀는 이미 미켈레에게 마음을 빼앗긴 상태였죠. Partitine a freccette? Ci giocavamo sempre da piccoli. Andata. Io passo, non mi va. Dai, eri bravissima. Che c'è? Hai paura di aver perso il tocco? Credi, mi tocco ancora benissimo. Questa ti è uscita un po' male. Lo so. 하지만 이 자리는 카를로를 유혹해 땅 매각을 막기 위한 자리였고 엘리사는 자리를 떠나고 싶은 마음을 억누르며 들뜬 두 사람과 어울려주는데 Meno male che la toccavi ancora benissimo. 그런데 부부관계를 정리하겠다던 펠라니가 아내와 오붓한 시간을 보내는 모습이 자다의 눈에 들어오고 Andiamo, si va. 통수를 맞고 카를로 앞에서 좀처럼 표정을 다듬지 못하는 자다. Che hai? Niente. Ho fatto qualcosa? No. No. Sono cose mie. Ci penso io. Ho un'idea, vieni. 카를로는 우울해하는 자다의 마음을 풀어주기 위해 함께 게임을 즐기고
과음으로 잠든 엘리사 역시 미켈레의 품에 안긴 채 집으로 돌아오죠. 게임을 즐기는 동생과 자다를 보며 내심 고향에 오길 잘했다고 생각한 미켈레. 엘리사는 외롭게 소파에서 잠든 미켈레의 모습에 아무런 말도 하지 못했고. Cosa ci fa Michele all'ingresso? Dorme. No. 그렇게 복잡한 아침을 맞이한 그녀 앞에 자다가 반가운 소식을 들고 돌아오죠. Mi ha detto che non vuole più vendere. Anzi, vuole passare qua tutte le vacanze. Siamo fortunate, siamo fortunate. 한편 엘리사의 마음을 쟁취하기 위해 한 가지 꾀를 부리는 미켈레. Mi devi dire qual è la donna che Elisa odia di più a Belvedere. 그는 엘리사가 가장 싫어하는 여자 로사의 미용실을 찾아갑니다. Un appuntamento? Un primo appuntamento. 무슨 생각인지 로사에게 데이트를 신청하는 미켈레. Sì, da Filippo e Vivaio è il posto giusto. Ah, sì, sì, le buono, sì, sì. Ci vediamo lì alle 8? Volentieri. Oddio, che notizia. 두 사람의 데이트 소식은 순식간에 마을 전체로 퍼져나가고 그렇게 발달린 소문은 금세 엘리사에게 전해지는데. Che c'è? Zino, qua sembrano tutti felici. Grazie. 사실 이 모든 것은 엘리사의 질투를 유발하려는 미켈레의 작전. Ad esempio, no? Quelli là sui bani e la sua sposina, che sembra un pappa e ciccia, ma in realtà l'anno scorso stavano lì per lasciarsi. 하지만 미켈레의 생각과 달리 엘리사는 자신을 좋아하는 로베르토와 레스토랑에 들어섭니다. 질투를 유발하려다 오히려 질투를 하게 된 미켈레. Quindi com'è finita la storia delle persiane? Risolto poi? Ah, sì, sì, bene, bene, tutto a posto, sì, sì, certo. Ah, il nipote del conte. Che tipo è? È un mezzo stronzo di Milano. 게다가 로사로부터 뜻밖의 이야기를 듣게 되는데. Pensa che da poco ho scoperto che la sorella va a letto coi Pellani. I Pellani, quello del frantoio che è sposato con la Valentina, quella cara ragazza. Povera, guarda, lei è l'unica che non lo sa. 자다와 펠라니의 불륜 이야기에 민망함을 감추지 못하는 미켈레. Senti, ma ti volevo chiedere, dopo tutti questi anni, no, che ti chiedevo di uscire, ma come mai oggi tu mi hai chiesto se mi andavo di cenare? Proprio oggi? Perché non hai fame? No, ma che scherzi, ho fame io da lupi. 하지만 엘리사와 로베르토의 다정한 모습에 오기가 발동한 미켈레는 Con le mani. 로사를 이용해 무리수를 던지고 Roberto, sei troppo divertente, guarda. Ma davvero dici? Sì. 엘리사와 미켈레의 묘한 신경전 속에서 로사는 그 미묘한 흐름을 눈치챕니다. Fatta apposta. Una cosa. Oh, ma la smetti di guardare quella? Vuoi cambiare? Come, scusa? Ora basta, sto maleducato. Non tu mi hai detto nulla nemmeno del vestito, cioè. E che vestito? 결국 미켈레에게 퇴짜를 놓으며 자리를 박차고 나가는 로사. Rosa, lascia stare, guarda. Madonna, l'ha fatto proprio nero, braccio. 하지만 여기서 멈춘다면 영영 엘리사를 잃을 것이라 생각한 미켈레는 돌연 무대로 발걸음을 옮기고 오직 엘리사를 향한 어설프지만 간절한 무대를 선보입니다. Parecchio stonato, ma lui lo sa. Lo sa, lo sa.
아내가 과도한 퍼포먼스를 선보이자 상황을 수습하기 위해 달려가는 엘리사. Te però hai rovinato il clima, soprattutto il mio appuntamento. No, non era un appuntamento. In un vero appuntamento i due si guardano negli occhi. E tu non lo stavi guardando. Ma te che ne sai? Perché guardavi me. 식당을 빠져나온 미켈레는 엘리사에게 진심을 드러내는데 Certo, ma avevi detto che avresti cantato solo sotto tortura. Infatti, Che tortura era? vederti con un altro. 질투 유발 작전을 두고 서로를 탓하는 두 사람. Quindi tu mi vuoi dire che sei venuto nel mio stesso ristorante con Roberto, così, a caso? Ma te sei uscito con la Rosa Bini solo per farmi incazzare? Sì, è vero. Però io almeno l'ammetto. Merda, sta per piovere, vieni. 점점 감정이 격해지는 그 순간 갑작스러운 비가 두 사람의 머리를 식혀줍니다. Tutto bene? È rimasto tutto uguale. Venivamo sempre a giocare qui tutti insieme. 과거의 추억이 떠오르는 풍경을 바라보며 자신의 속마음을 털어놓는 미켈레. Questo non lo sapevo. Perché tu non mi vedi? Tu per me eri perfetta. Cioè sei perfetta. Guarda, tutt'altro che perfetta. Per me lo sei. 엘리사를 향했던 마음, 그리고 지금도 여전히 그녀를 향하고 있는 마음을 미켈레는 가감없이 보여줍니다. Sei bellissima, Elisa. Però non ti capisco. Che posso toccarti. Eppure non ci riesco. Io non so come fare. Infatti non devi fare nulla. Perché? Perché tu ed io insieme siamo sbagliati. 엘리사는 그에게 단호하게 선을 긋지만 È sbagliato questo. 자신을 향해 천천히 다가오는 그를 더 이상 밀어낼 수 없었고 Questo è sbagliato. 결국 두 사람은 서로에게 몸을 맡기며 하룻밤을 함께 보냅니다. Buongiorno. Buongiorno. 하지만 두 사람이 이어지기 위해서는 반드시 해결해야 할 문제가 남아 있었는데 Tutto bene? 그것은 바로 백작의 땅을 두 형제가 팔 것인가 하는 문제. Devo vendere le giuggiole. Ma questa è un'occasione unica e mi dispiace. Non ti dispiace. A te importa solo di te e dei soldi. Non è questo. Ovviamente vi daremo una parte della vendita e così magari potrai non svegliarti più all'alba, spaccarti la schiena, insomma essere solo un... Solo? Una contadina? 미켈레는 엘리사가 힘든 농장 일을 그만두고 함께 도시에서 살기를 원했지만 Tu meriti molto di più. E forse non hai mai potuto scegliere da me. Avresti capito che io voglio solo fare questo. Io amo questo posto, amo questa terra e anche questa fatica. Le giuggiole così non hanno futuro. 오히려 그의 말은 농장을 사랑하는 엘리사의 영린을 건드렸고 Giorgio lo diceva sempre che questi sono gli ultimi momenti buoni per vendere. Lascia perdere Giorgio, smettila di parlare di lui e come lui. Tu non sei Giorgio e non sai un cazzo di me. E io non voglio nulla da te, soprattutto la tua carità. 더 이상 견해가 좁혀지지 않자 카를로를 꼬셔 땅을 팔지 않게 했다는 사실을 미켈레에게 밝히고 Ti ho sentito l'altra sera al telefono e abbiamo preso le contromisure. Giada ha convinto tuo fratello a non vendere e vedo bene insieme, sai. Quindi ci avete ingannato. Tu ci hai ingannato, Michele. Questa notte, no? Faceva parte di... Ha importanza? 그 말에 마음 깊이 상처를 받은 미켈레는 굳은 표정으로 카를로를 찾아갑니다. Oh, buongiorno. Scusa, devo parlare con mio fratello. Quando fa così è perché ho fatto qualcosa. Senti, prima che mi cazzi per qualcosa che sicuramente avrò fatto, volevo dirti che alla fine questa è una casa di famiglia. Lo so che non vuoi vendere. Me l'ha detto Elisa. Che c'entra Elisa? Ha detto a Giada di farti cambiare idea. Che cazzo dici? Non te ne sei accorto? 자다가 의도적으로 접근한 것과 그녀가 불륜을 저지르고 있다는 사실까지 폭로하는 미켈레. Ma che ne sai? Non la conosci nemmeno. È innamorata di un uomo sposato.
Lo sanno tutti in paese. Lo so perfino io. Fidati. Tu non sei abituata alla vita. No! Sei tu che non sei abituato. Io e Giada siamo innamorati. Punto. 하지만 카를로는 형의 말을 무시하며 자다에게 돌아갑니다. Se sei ritirato troppo, aggiungi un po' di salsa, eh? Prova un po' questa. È buono, ma che ci hai messo dentro? ognuno ha i suoi segreti. 그런데 그때 뜻밖의 손님이 자다를 찾아오는데 Buongiorno. Buongiorno, sono Ettore, quello del frantoio. Sono venuto a ritirare delle olive. 뻔뻔하게도 자다를 만나기 위해 집을 찾아온 펠란이 Permesso? Boh, mi hanno detto di passare a prendere delle altre olive da spremere. Sì? Che c'è? È quello delle olive. No, ma io e la Giada ci si conosce, eh? È un paese piccolo. Insomma, simpatica la Giada, eh? L'ha portata a fare un giro per il paese, dintorni, le colline. L'hai portato? 펠라니의 말에 카를로는 형의 말이 사실이었다는 것을 알게 되고 Stai attento perché qui a Belvedere sono tutti quanti in cerca di sistemazione. Tu ti capisci? Ce lo sta facendo un pensierino, o no? C'è odore di matrimonio nell'aria? Eh? No, non penso. No. Strano. 자신이 이용당했다는 실망감에 자리를 박차고 나가버립니다. Posso spiegarti quello Mi ha già spiegato Michele. Mi avete usato. Mi hai usato. Non è vero. Lisa non ti ha chiesto di convincermi a non vendere? 자다의 해명은 그저 변명으로 들릴 뿐 카를로의 귀에 들어올 리 없었고 E sai cosa mi devasta di più? Sei tu che ti fai usare. Sei tu che non capisci che vali molto di più. Comunque non è più il mio problema. Ora vendiamo e io me ne vado via da qua per sempre. 결국 카를로가 땅을 팔기로 결심하면서 엘리사의 발등에는 불이 떨어집니다. Ora tutto il paese pensa che io sia una poco di buono. Il problema è che adesso Carlo non mi vuole neanche più vedere. E vuole pure vendere. Ho fatto un casino, mamma, è tutta colpa mia. Ma no, non è colpa tua, tutto. È colpa mia. Ho sbagliato io a chiedertelo. No, che forse sarebbe stato più semplice dire la verità da subito. 사실 이 모든 문제를 해결할 한 가지 비밀이 엘리사에게 있었지만 No. No, a che cosa stiamo dicendo no? Niente, mamma. 무슨 이유에서인지 주저하는 엘리사. Eli, questa è casa nostra. È il nostro lavoro, è tutto quello che abbiamo. Non possiamo perdere le giuggiole. Devi dirglielo. Io non devo fare proprio nulla. Ma cosa non devi fare? Niente, mamma. Oh, niente mamma, una fava. Adesso mi dite quello che mi dovete dire, anzi quello che non mi state dicendo. E subito. 어머니의 재촉에 어쩔 수 없이 비밀을 털어놓는데 Linda è nipote del conte. 그 비밀은 바로 린다가 백작의 손녀, 즉 조르조의 딸이라는 것이었죠. Oddio. Ma io non mi sono accorta di nulla, non ti sono stata vicina, non sono riuscita a fare quello che avrei dovuto fare come madre. Tu mi sei stata sempre vicina. Stai tranquilla. Insomma. 린다는 자신이 누구의 딸인지, 엄마가 왜 진실을 숨겨왔는지 모든 의문이 한순간에 풀렸지만 그 답은 결코 반갑지 않았죠. Amore, un cazzo, quindi non è australiano. Se ti ho detto una bugia, è stato solo per proteggerti. Stronzate. Per 18 anni mi hai detto soltanto delle stronzate. Certe cose non le puoi capire. Smettila! Per anni mi hai detto che di lui non conoscevi neanche il nome, invece lo conoscevi benissimo, anzi sapevi anche dove abitava. Ora è morto e io non potrò più conoscerlo. Non è così. Vaffanculo. 배신감과 분노를 감추지 못한 린다는 그대로 집을 뛰쳐나가버리고 Tu lo sapevi? Linda, possiamo parlarne prima No. di te? Che cosa? Che sono tua nipote. Mio padre era tuo fratello Giorgio e volevano dirvelo adesso solo per non farvi vendere. Questo non è E vero. invece è così. 분노 어린 린다의 말에 덩달아 비밀을 알게 된 미켈레는 자신이 사랑하는 엘리사의 아이가 조카라는 사실에 혼란에 빠지고 E dici solo le cazzate. Io con te non ci parlo più. Linda. Devi vivere. Apri, amore. Anche piangere serve. 방문을 굳게 걸어 잠근 린다는 가출을 결심하는데 Lasciar stare
홧김에 자신이 좋아하는 남학생과 하룻밤을 보내버립니다. E se dormissi qui invece? Senti, lo so che non ci eravamo messi d'accordo, però mi sento un po' giù e mi andrebbe... Aspetta, Nat, scusa. Cos'è? No, mi ha detto che c'ho un problema con l'auto, è rimasta impantanata nel fango. 하지만 상대가 원했던 것은 린다의 마음이 아닌 몸뿐. 실망한 린다는 삼촌들에게 하소연하기 위해 다시 집으로 돌아오죠. Tanto ultimamente mi mettono tutti. Benvenuta nel club. Non esagerare. 일련의 사건으로 인해 두 가족 사이에는 묘한 긴장감이 흐르고 Linda, ora basta, si parla io e te. Sì. No. Alzati. Ma lasciami! Anzi, già che ci siamo tutti vi dico una cosa. Ho deciso, si vende. E stanotte ho fatto sesso. 린다는 법적 상속인으로서 토지 매각에 동의하겠다는 말과 함께 남자와 하룻밤을 보냈다는 사실까지 털어놓으며 엄마의 마음에 비수를 꽂습니다. Mi dispiace per Linda. No, guarda, tanto non avresti potuto fare nulla perché Linda fa tutto di testa sua. Chissà con chi l'ha fatto la prima volta. Un cretino. Te che ne sai? 미켈레로부터 자초지종을 들은 엘리사는 린다와 함께 있었던 남학생을 찾아가는데 Quando ti sei divertito e poi l'hai cacciata con una scusa. Te invece sei proprio come tutti gli uomini. Prometti mari e monti, poi ti fai una botta e via e la lasci da sola con una bambina da crescere. Diventerò babbo? Guarda che sono stato attento, io Ma figlio che non mi... cazzo dici? 자신이 겪은 과거를 투영한 나머지 홧김에 뺨까지 날려버리고 Ma è sfuggita di mano. No? Perché non le dici la verità? Che la mamma è un'isterica che le ha fatto fare una figura di merda? No, l'altra verità. 엘리사의 말을 듣고 있던 미켈레는 그녀가 자신과 만나지 않으려 했던 이유를 알게 됩니다. Non era a lui che volevi dirlo, vero? 엘리사가 비밀을 감춘 이유는 두 모녀가 조르조에게 버림받았기 때문이었고 미켈레는 어릴 적부터 동경해왔던 형의 추악한 민낯을 마주하게 되죠. Potevi dirmelo. Che sarebbe cambiato? Magari saresti stata meno sola. 그저 오랫동안 홀로 비밀을 안고 끙끙 앓아왔을 그녀가 안타깝게 느껴진 미켈레. 한편 한밤중에 자다가 몰래 카를로를 찾아오고 Era l'unico modo per parlarti, visto che mi ignori. Volevo chiederti scusa. 그녀는 사과와 함께 카를로를 향한 진심을 전하는데 Forse perché sono un po' come te. Ho paura. Però hai ragione. Merito di meglio. Merito un principe azzurro. Magari un po' sfigato. Che mi cucina il ragù alle prugne più buono del mondo. Hai scoperto il mio segreto. E anche se ho sbagliato, spero tanto di poterla avere anche io con te. 자다의 진심 어린 말에 카를로는 다시 그녀와 함께하기로 결심하게 되죠. Non sono mai riuscito a dirti che mi dispiace per la vendita. 모두가 잠든 야심한 시각, 미켈레는 마리아나에게 고민을 털어놓고 Sono arrabbiato anche con Elisa. Anche. E con chi altro? Con Giorgio. Alla fine non era l'eroe che pensavo. 형에 대한 상처를 가진 엘리사에게 어떻게 다가가야 할지 막막하기만 한 미켈레. 그런 그에게 마리아나는 죽은 남편의 이야기를 꺼내는데 A lui piaceva vederli correre, scommetterci. E siamo finiti sul lastrico non so neanche quante volte. 완벽했던 남편이 아니라 수많은 결점을 가진 남편을 지금도 사랑하고 있다는 마리아나. È come se passassimo la vita a nascondere i nostri difetti, i nostri errori. Sono quelli che fanno innamorare gli altri di noi. Forse dovremmo capire che cosa proviamo a essere noi stessi per essere felici. Tu cosa vuoi? 그녀의 이야기를 들으며 미켈레는 깨닫게 되죠. 자신이 사랑해야 할 사람은 상상 속에서만 그려왔던 엘리사가 아니라 지금의 엘리사라는 사실을 말이죠. Torgalli. Buongiorno. Michele. 날이 밝자 토지를 구입하기 위해 방문한 미국인 손님. La tenuta complessivamente copre 10 ettari, tra seminativo, boschivo e pascolo, vigna e oliveto. Poi lì c'è l'orto. Quello magari potremmo tenerlo. No.
Qui facciamo residence. 미켈레는 이대로 토지를 매각하려는 듯 직접 라 루졸레를 안내하고 Potremmo andare a vedere? Non ho tempo, finiamo il giro. Intanto togliamo tutto. Lo senti? Il profumo di promozione. 매각에 적극적으로 보였던 미켈레는 어느새 자신의 마음이 이끄는 대로 움직이기 시작하죠. E invece no, non si può fare. La regione non ti permette di costruire nulla lì. Michele, che cazzo dici? Non esageriamo, dai. Bisogna essere sinceri con i propri acquirenti. Un modo per risolvere questa cosa lo trovo sempre. 땅의 장점뿐 아니라 치명적인 문제점까지 함께 알려주는 미켈레. Però quando piove lì sotto c'è una falda e quindi è un attimo che esonda e questo posto diventa un come si dice palude in inglese? No, ma non è vero niente. Qui se piove si crea una pozzanghera, nessuna palude. 사실 그가 내린 결정은 단순히 땅을 지키는 것이 아니었는데. Non vendo più. Ma che cazzo dici? Perché? Ho cambiato idea. Non è quello che voglio. 자신이 옳다고 믿어온 방식 대신 엘리사가 평생 지켜온 삶을 존중하기로 한 것이었죠. Tuo fratello Giorgio non si sarebbe mai comportato così. Io non sono Giorgio. E non voglio più vivere la sua vita. Tu sei matto. Ho solo capito troppo tardi quello che voglio veramente. Coglione. 그리고 그 선택의 끝에는 엘리사와 함께하는 미래가 있었습니다. Perché l'hai fatto, Michele? Che succede? Michele ha deciso da solo di non vendere. 그렇게 엘리사를 억눌러왔던 토지 문제가 해결되고 남은 일은 무너진 린다의 마음을 다시 일으켜 세워주는 것. 린다에게는 자신을 통제하려는 엄마에 대한 불만이 자리 잡고 있었지만 Mi trattate sempre tutti come se fossi una bambina. Soprattutto tu. 그 모든 일은 자신을 지켜주기 위해 한 일이라는 것을 비로소 알게 되고 La verità è che questo posto lo amo. Ma voglio vedere il mondo. 아버지의 무책임한 행동에 가장 먼저 상처받은 사람 역시 엄마였다는 사실도 깨닫게 되죠. Mamma, mi dispiace se sei rimasta qui perché sono nata io. Amore, no. No, no. Ho scelto te. Ho cercato di proteggerti in tutti i modi, a volte sbagliando. Ma ora sei abbastanza grande per sapere tutto. 두 모녀의 화해와 함께 라 루졸레의 매각 소동은 막을 내리고 Avete visto Michele? No, attimo questo ragù. C'è qualcosa di diverso però. Cosa? È il segreto della casa. Era più buono di quello del tuo ristorante, eh? Ora non esageriamo, 카를로와 자다는 마을의 궁식 커플로 등극하게 되죠. Hai visto com'è ridotto male il Pellani? 바람을 피웠던 펠라니 역시 맞바람의 역풍을 맞는 결말을 맞이하는데 Che c'è? Quindi è di nuovo single. 그런 그에게조차 새로운 기회가 찾아오는 곳이 바로 벨베데레였죠. Allora si potrebbe andare, non so, facciamo un gelato o qualcosa così. 로베르토 역시 새로운 인연을 만나 설레는 연애를 시작하고 Che c'è? Ti dà fastidio aver perso la scommessa? Senti Linda, io ti volevo chiedere una cosa. 린다도 자신을 진심으로 아껴주는 친구와 마음을 나누게 되죠. Mi è piaciuto di più non farlo con te che farlo con Paolo. Ma poi ce ne sono tanti di forme d'amore, ce ne sono tantissime. Cioè. 모두가 각자의 행복을 찾아가는 가운데 아직 엘리사는 미켈레와의 관계에 어떤 결정도 내리지 못하고 있었고 Sai che ho bisogno di te. Se vuoi te lo insegno. E che ho proprio bisogno di te. 남편에게 버림받았던 과거와 홀로 딸을 키워야 한다는 책임감, 오랫동안 자신을 짓눌러왔던 짐들을 하나씩 내려놓으며 엘리사는 마침내 미켈레에게 진심을 고백합니다. Vorrei che tu rimanessi qui con me oggi. 싱글을 위한 나라는 없다는 가볍고 유쾌한 로맨틱 코미디처럼 시작하지만 그 안에 한 여자의 깊은 상처와 두려움이 조용히 자리 잡고 있습니다. 엘리사는 사랑에 관심이 없는 사람이 아니라 사랑을 다시 믿는 것이 두려웠던 사람입니다. 한때 믿었던 남자에게 버림받고 홀로 딸 린다를 키우며 스스로를 철저하게 지켜왔죠. 그녀에게 사랑은 설렘보다 책임이 먼저였고 마음을 여는 것은 또다시 상처받을지도 모른다는 공포였습니다. 그러던 중 어린 시절 친구 미켈레가 돌아오면서 엘리사의 단단했던 마음이 서서히 흔들리기 시작하는데요. 그는 그녀의 과거를 알고 상처를 있는 그대로 받아들이려는 사람입니다. 하지만 린다의 출생 비밀이 드러나는 순간 엘리사는
가장 아픈 기억과 마주하게 되죠. 버림받았던 아픔, 엄마로서의 책임감, 그리고 내가 다시 사랑받을 자격이 있을까 하는 불안까지. 이 영화의 진짜 핵심은 누가 누구와 이어지느냐가 아닙니다. 엘리사가 과거에 갇힌 자신을 놓아주고 마침내 자신의 행복을 선택하는 과정이죠. 엄마로서, 상처받은 여자로서, 그리고 한 사람의 행복을 누릴 자격이 있는 존재로서 스스로를 인정하게 되는 여정 말입니다. 신선하거나 특별할 것 없는 영화이지만 사랑을 다시 시작하기까지 얼마나 많은 용기와 시간이 필요한지 부드럽고 따뜻하게 보여주고 있는데요. 이 영화는 우리에게 전해줍니다. 사랑이 늦게 찾아온다고 해서 그 사랑이 덜 소중한 것은 아니라고. 그리고 상처가 많은 사람에게도 다시 행복해질 기회는 반드시 찾아온다고 말이죠.